Passaporto serve però per un biglietto di sola andata, perché per chi fugge dall'Italia e da Bergamo verso una località del mondo. Sono davvero tantissimi i bergamaschi anche negli ultimi anni. Ci colleghiamo con Carlo Personeni, eccolo qua, presidente dell'Ente Bergamaschi nel Mondo. Benvenuto. Buongiorno, grazie, benvenuto a voi. Praticamente negli ultimi anni quasi un paese come Scanso Rosciate è sparito dal nostro territorio ed è migrato all'estero. Purtroppo sì, l'Italia è stabile per quanto riguarda le nascite, l'immigrazione è abbastanza stabile, l'unica cosa che cresce sono i nostri emigranti. Emigrazione che anche in periodo Covid è aumentata e di non poco. Infatti, se posso dare dei dati statistici, nel 2019 erano 3.733 i bergamaschi emigrati, nel 2020 in periodo Covid 3.264 e nel 2021 sono stati 2.763 e quindi credo che siano numeri non pochi di nostri emigranti in questi periodi che continuano ad andare all'estero. Questo perché naturalmente sono magari giovani che decidono di andare all'estero per lavoro, per fare un'esperienza anche di vita, e ci sono anche dei pensionati che dopo la pensione decidono di cambiare radicalmente vita e andare magari in quei posti dove la qualità della vita è migliore e soprattutto c'è meno tassazione. Questo è vero, sicuramente c'è la problematica dei pensionati che vanno in alcuni stati dove la loro pensione non molto alta le permette di vivere in maniera adeguata. Certamente è uno dei casi, però io voglio dire che tra i 18 e i 34 anni sono più del 26% che espatriano e poi dai 35 ai 49 alto 30%, quindi più del 50% è un'età normale tranquillamente. Ci sono i pensionati come dicevo eccetera. E in questi ultimi anni, in particolare negli ultimi 2 anni, non solo diplomati e laureati, ma anche persone che sono operai specializzati chiedono di andare all'estero sperando di riuscire a fare una carriera e quindi trovare strade e opportunità. Però sappiamo che in Italia invece diverse aziende chiedono posti di lavoro, ma preferiscono purtroppo le opportunità dell'estero. Evidentemente perché sono pagati meglio, altrimenti non si spiegherebbe così. Magari ci sarà anche una percentuale che ha voglia di fare un'esperienza all'estero, ma penso che il grande incentivo sia anche di carattere economico. Senta, se i bergamaschi del mondo nel dopoguerra in qualche modo qualcuno faceva la famiglia naturalmente in Francia, in Belgio, in Germania, però molti sono anche ritornati a casa, c'è il rischio che invece la nuova generazione davvero decida di prendere questo biglietto di sola andata? Purtroppo sì, perché addirittura abbiamo dei casi di gente che parte dopo lo studio per fare degli stage e quindi dovrebbero stare all'estero 6 mesi, 1 anno, 2 anni, e invece molti di questi decidono, fatta l'esperienza all'estero, di restare. Incominciano ad avere la padronanza della lingua, riescono ad inserirsi in maniera perfetta e quindi preferiscono stare all'estero. Ovviamente il fatto economico ci sta perché i redditi sono maggiori e se uno risparmia anche solo il 10%, risparmia il 10% in Italia, accantona 150 euro al mese, se risparmia il 10% in un stipendio svizzero, tedesco o di altri stati per quanto riguarda l'Europa, accantona 400-500 euro al mese. Come Ente Bergamaschi del Mondo voi avete contatti costanti con i diversi circoli e quindi avete un po' anche il termometro della situazione? Beh sì, abbiamo tra l'altro fatto l'11 di settembre il 30° del Circolo di Neuchâtel, è stato fatto il 6 di novembre il 35° del Circolo di Londra e andremo a fare l'11 di dicembre il 40° del Circolo del Ticino che verrà effettuato a Bellinzona. I contatti ci sono regolarmente, ogni 15 giorni c'è qualcuno che rientra, quali rappresentanti dei circoli. Tra l'altro ieri sera dal Quebec il nostro delegato inviava delle foto fantastiche di una nevicata e quindi sembra una cosa bella vedere, visto che da noi ormai manca da un po' di tempo. Certo che i nostri bergamaschi all'estero, voglio ricordare che complessivamente al 31 dicembre 2021 erano 65.637. E siamo dopo Milano la seconda provincia che dà questo materiale umano, non sono pochi. Il rapporto, considerando il rapporto popolazione bergamasca e popolazione milanese, se facessimo le dovute considerazioni, siamo la provincia che dà più materiale umano all'emigrazione e siamo la regione, assieme al Veneto, che
manda più emigranti all'estero? Facciamoci delle domande, magari diamoci anche qualche risposta, insomma servirebbe davvero una politica diversa se uno vuole scegliere chiaramente come esperienza di vita andare all'estero, per carità, però ecco, che non sia invece un'alternativa, perché in Italia insomma non ci sono grandi possibilità. Sicuramente una politica diversa, ma io ho un problema, mi permetto di fare una contestazione. È stato eletto il dottor Grisanti, che abbiamo conosciuto nel periodo Covid, ma è stato eletto in Europa per quanto riguarda all'estero. Questa persona bravissima, però forse era preferibile candidare qualcuno che di emigrazione conosce. E con questo chiudiamo il collegamento con Carlo Personeni, che non ha peli sulla lingua come sempre. Grazie di averci fornito i dati e appunto a raccontarci un po' questo spaccato di bergamaschi nel mondo. Grazie, buon lavoro. Grazie a voi, arrivederci.